Scusa Non credo sia stato tu Andy! Non importa quanto tempo ci vorrà Io vi ritroverò Una volta mia madre mi disse che anche se le cose si mettono male C'è sempre un arcobaleno che spunta dietro le nuvole Lo disse prima di abbandonarti? Sì, infatti Ehi! C'è veramente un arcobaleno dietro le nuvole? Davvero? Siamo salvi! Siamo salvi! Torniamo tutti a casa! I posti di combattimento! Consegnatevi la vostra nave o sfiderete la mia furia Domina, vero la mia zompa! Scordatelo, erano decenni che non facevo un bagno Ah, non voglio vedere Sopravvivremo tutti Va bene, forse loro no Sono sirene, non ascoltarle! Sì, adoro i bradipi che non tengono la vigere personale Sono i bradipo per te Siamo sopravvissuti a tempeste e mareggiate E cos'altro potrebbe colpirci? Nessuno mi impedirà di tornare dalla mia famiglia! Un giga granchi! Mai vista una tigre gentile? Si dà il caso che io sia un predatore spietato Vieguccio! Ehi, ti ho fatto un'altra collanina di corallo Le perde sempre tutte La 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 la! Ehi, ti ho fatto un'altra collanina di corollo! Grazie a tutti.